Di Carlo Betocchi al bambino Giordano Rannuvola, è già marzo, era serena e torna a nuvolare, Ed il grigio Colombo, pedinando sul tetto, Sulle piume raduna il dubbio del maltempo, ed il sereno. È come rosso il tetto, è come pieno d'una vita segreta Al mio Colombo, nel cui collare azzurro intanto Splende un'altra meraviglia, e nel suo saltellare Che va di coppo in coppo, alla cerca del cibo, Non so quale contento e più segreto, che sembra dirmi, Vedi, in me saduna quella certezza che non hai O che sovente sperdi, in me c'è l'unità Che dalla fame ascende al suo contento, Io sono bello di tutto, e del bisogno, e di adornare il mondo.